5, 4, 3, 2, 1, via, 20, tornante destro, 30, sinistra 5, al muro 40, tornante sinistro, 30, tornante destro, 50, destra 2, sinistra 3, 80, al giallo, tornante sinistro, 50, tornante destro, 40, destra 3, sinistra 3, 100, al rosso, destra 4, 100, alla zebra, sinistra 3, chiude, in destra 3, 60, sinistra 3, doppia, in destra 3, doppia, chiude, 100, destra 5, in lungo, sinistra 4, per destra 3, 50, ritarda, tornante sinistro, sinistro, uscita destra 3, 50, sinistra 3, destra 4, per sinistra 3, lunga, destra 3, per sinistra 3, sacrifica destra 4, ritarda al giallo, tornante destro, sinistra 3, in destra sinistra 3, sinistra 3, 50, destra 3, per lungo, sinistra 5, al rail, sacrifica destra 4, buco, tornante sinistro, 100, destra 5, 80, alla casa, sinistra 4, per destra 3, in sinistra sinistra 3, 50, ritarda, tornante sinistro, destro, sinistra 4, in destra 4, 100, al verde, sinistra 5, 100, frena, frena, alla zebra, tornante sinistro, in lungo, destra 4, 50, sinistra 5, destra 5, alla zebra, sacrifica destra 3, in sinistra 2, 80, ritarda, tornante destro, per lungo, sinistra 3, sinistra 3, 50, al muro, destra 3, chiude 2, 50, sinistra 4, 40, sacrifica destra 4, per tornante sinistro, per tornante sinistro, 80, alla zebra, destra 3, per 100, sinistra 2, destra 4, in sinistra 3, 50, 50, sacrifica destra 3, subito, tornante destro, sinistra 3, lunga, al muro, destra 4, in sinistra 4, in destra 3, 20, lunga, destra 4, per tornante sinistro, 50, lunga, lungo, sinistra 4, alla zebra, chiude 3, per destra 3, in sinistra 3, 50, lunga, destra 3, stai largo, sinistra 2, in destra 3, sinistra 3, 40, frena, frena, tornante destro, 50, destra 3, sinistra 3, 50, lunga, sinistra 3, 50, alla zebra, tornante sinistro, 40, destra 2, in lungo, sinistra 3, merda, per destra 3, 80, al muro, sacrifica destra 3, subito, attenzione, tornante destro, sinistra 3, per 50, lungo, sinistra 4, 40, alla zebra, sinistra 2, 100, al blu, destra 5, per sinistra 5, 40, sacrifica destra 4, per sinistra 3, 40, destra 3, per sinistra 3, 50, destra 3, per sinistra 4, in sacrifica destra 4, chiude 3, molto lunga, 100, sinistra 5, destra 4, in sinistra 2, vai vai!